Ciao, in questo video vi mostrerò come si installa Rosetta sul Mac. Per prima cosa apriamo Spotlight e cerchiamo Terminale. In Terminale scriviamo Software Update barra spaziatrice meno meno install meno Rosetta. Clicchiamo Invio, premiamo la maiuscola, premiamo Invio e il gioco è fatto. Ci vediamo nel prossimo tutorial. Un saluto da Simo.